Giosuè Carducci Pianto antico per il figlio Dante L'albero a cui tendevi la pargoletta mano, il verde melograno dai bei vermighi fior. Nel muto orto solingo rinverdì tutto orora, e giugno lo ristora di luce e di calor. Tu, fior della mia pianta, percossa e inaridita, tu dell'inutil vita, estremo unico fior. Sei nella terra fredda, sei nella terra negra, nel sol più ti rallegra, né ti risveglia, amor.